velocissima di questa esperienza, come ci ha raccontato prima, di oggi in particolare, e un saluto a tutti questi bimbi, così poi puoi consegnare le chiavi nuovamente al comune e ti devi purtroppo disfare di essere re della città di Savona. Fino all'anno prossimo? Assolutamente, fino all'anno prossimo, ci mancherebbe ancora, fino all'anno prossimo, e facciamolo correre rapidamente quest'anno. Niente, io ringrazio tutti quelli che sono che hanno partecipato. Abbiamo dimostrato che Savona può vivere, è solo un motore con tanta benzina, ma bisogna riuscire a accendere questo motore qua. E ringrazio tutti i figuranti che mi sono venuti a trovare al Piemonte, alla Val d'Aosta, e non c'è bisogno di... vi abbraccio uno a uno. E per me è stata un'esperienza, la quinta esperienza da Cicciolin, mi lascia qualcosa di bello addosso, qualcosa che non si vede ma che lo custodisco bene nel mio cuore. E volevo dire che prima di restituire le chiavi, le ho usate tutte e quattro, ho aperto le camere del comune, ho visto in che condizioni ridotte, ho chiuso di corsa. No, questa è una battuta che faccio sempre ogni anno. Beh, a malincuore me ne disfo, però penso che sono date in buone mani, eh? E io le consegno. Un applauso. Ma io vorrei ringraziarvi tutti, credo che questo sia stato un bellissimo carnevale. Vorrei fare i complimenti. Vorrei fare i complimenti all'Associazione Campanassa e a Sonautica e ai loro presidenti che hanno realizzato tutto questo. E grazie. Grazie a voi, il comune, presidente. Una parola. Grazie a tutti, grazie Carla, grazie Laura, grazie alla Campanassa, e speriamo di rivederci presto per un'altra manifestazione. Saluto tutti. Siamo d'accordo, grazie alla Sonautica, un'organizzazione perfetta. Complimenti a tutti quelli che sono applicati, perché hanno impegnato tante ore e tanto lavoro. Il risultato è stato un bel risultato. Quindi complimenti, grazie al Comune, a Sonautica. Dico grazie per la Campanassa a tutti i consiglieri che sono prodigati, e ancora grazie a Cicciolino. Grazie a te. Vi lascio con una frase. Cicciolì è l'unica maschera che non porta maschera, perciò quello che vedete è, cerchiamo di farlo tutti. Viva Cicciolì!